Ok C'erano i cuoricini Vai via Mi giro io E ancora una volta Non mi sbaglio Sempre saluto Stai zitto un attimo Che sei già il tuo fan Salve a tutti ragazzi sono sempre io Redbox Bentornati sul mio canale Oggi sono qui con Ermac che sta schiaffeggiando un fan Perché sta rompendo le scatole durante la intro E siamo di nuovo in un survival game L'IP del server L'ho trovato in descrizione Sperando che lo notino E quindi mi diano rank youtuber anche a me Non solo ad Ermac maledetto E noi ci vediamo dentro al video Mi raccomando se ne volete altri Più mi piace ci saranno E più faremo video Ma Ermac tu non ti hai sacrificato nell'altro video Come hai fatto a sopravvivere? Con le sfere del trago Ai youtuber Ai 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 caramba Ai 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 Gatti Un spada di diamante subito Ho anche quella di ferro per te Via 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 Cazzo come cazzo hai fatto? Anche in una cesta Dove sei? Mi stanno targettando In due E io sono già uscito Ma dove sei? Vabbè, ritorno nella colma propria Sì, sì, ma stanno... No, c'è una con la spada in diamante Arrivo, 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 tu hai visto Devo mangiare, devo mangiare Hai anche la spada in diamante, te Te, uccido Romulo Sto uccidendo Romulo, vieni qua È in diamante questo Scappa, scappa, tu scappa, tu scappa Ci penso io Scappa, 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 scappa Vai Mi do la sua roba Vai, vai Oh, questo è cattivo Ma io pensavo che era un buono questo No Anch'io sono in diamante Questa me la sento buona Sai Ok Sì Guarda come vola Ah, perché c'ha quella roba lì L'elitra, sì Sì, ma non lo prendiamo più Ah, cazzo No, guarda, si è incazzata Sì Scazza, se si blocca un altro po' Bella Sto per lì, se si blocca un altro po' Gli metto la lava Vieni, vieni, vieni È qui in casa Ah, si sta buttando, è lì sopra È lì sopra È vero Ahia, freccialo se ce l'hai Eh, non so, sono le frecce No, no, le frecce Hai tu le frecce? Hai le frecce? No Wow Ci fa esplodere Volevo salire con l'acqua ma Saliamo in casa, saliamo in casa Vai, tu stai fuori, io salgo Tu stai fuori, vai, vai Ok, ok Se si butta Se si butta Non uccidi Ok, sa che stai per entrare Arrivo Vai Sto arrivando Vai, vieni, vieni Arrivo, arrivo Gli ho messo la lava Gli ho messo la lava Occhio la lava Occhio la lava Bella Nice, bella la lava Ah, ah Ma non che Tieni, tieni il metto Ok, faccio la lava La lava lì cos'è? Hai fatto una piscina di lava Ma senti Continua a fare Sì, sì Andiamo Uh, che bella sta partita Mi sta piacendo, eh C'è uno che si C'è uno che si Just zio pera Davvero Sì, guarda Ah, no Just zio pera Zio banana Mi cani Oh, c'è uno qui a sinistra Oh, ma guarda Sta scappando Dove? Era davanti C'è anche uno qui C'è l'ucciso Ah, l'hai già ucciso Ecco, dietro Vai, vai, vai Questo è easy Che ha fatto? Di qua, di qua Ah, ma che aveva fatto? Era tipo sparito un attimo Bella Non scappi Non scappi da Ermac Adesso ti fotto l'acqua Non è, mi l'ha messa lui Che c'era Questo de bello Vabbè, vai Aia, aia, aia Che fai, coglione Oh, coglione, addio Coglione a chi? A chi? Oh, questi sono forti Questi sono forti No, ci voglio Dico solo questo Metto la lava Metto la lava Vai, vai, vai Mettila, mettila Ok Bravo, bravo È zio banana questo Italiano Ci conosce, credo Forse ci conosce Ammazziamo il zio No, la TNT Occhio Scappa, tu scappa Scappa, scappa Mangia, mangio Mangia, ci sono Ti butto le frecce Colpito Oh, oh Mi sta venendo un altro Eh, devo mangiare Zio pera Zio pera, cazzo All'accetta Dai, ti proteggo mentre mangi Dove sei, Ermac? No, no Ho mangiato Devo scappare, basta Eh, anche io devo mangiare Scappare Mi stanno inseguendo Arrivo, dove sei? Eh, ci siamo dividi Ti vedo, ti vedo Ti vedo, ti vedo Tu mangia, mangia Ho già mangiato Secondo te Però non ho più cibo Ah, no, ce l'ho, ce l'ho Vieni, vieni, vieni Oh, arrivano, arrivano Cazzo Vai, vai Zio pera di merda Vieni qua Vieni qui Vieni qui Sì, zio pera Zio pera T'ho ammazzato Zio pera Guarda che ammazzo anche questo Sto per ammazzare anche zio banana Ammazzo tutti i zii Ammazzo tutti i zii Eh, zio Scappa, dai Scappa se hai le palle Vai, bravo Scappa così Scappa No, mi sta nominando Zio pera è morto praticamente Sta scappando Io ho poco cibo Sto cedendo questo Cioè, devo mangiare Cazzo, cazzo Mi ammazzano forse No, no, no Arrivo, arrivo, arrivo Dai, dai, dai Dove sei? Eh, sono dentro la cornocopia Che corro in cerchio Arrivo, arrivo, arrivo Arrivo, arrivo Devo mangiare Oh, si è cascato di sotto quello Ecco, arrivo, arrivo Sono uno sotto C'è uno sotto Occhio Cazzo, cazzo Cazzo, cazzo Questo tiene due armi Quello tiene due armi Che me lo servono Appunto Oh, devo mangiare, devo mangiare, devo mangiare Devo mangiare, ho poca vita L'hai ucciso? No, manca poco È morto, credo Sì, ha usato l'enderpearl È rimasto quello, è rimasto Vieni, vieni Sto mangiando Aiuto Mangia, mangia No, la TNT merda, cazzo Che voli Che fa? Sì Devo recuperare un po' di vita Vai, continua a scappare come se fosse ferito questo C'è uno che era quasi morto È arrivato il nostro compagno È arrivato il nostro compagno È arrivato uno che mi sta inseguendo No, non morire, non morire Arrivo, arrivo Ritorno Arrivo Non riesci a prendermi questo Enico, Enico Scappa Guarda, è morto Vai, vai, vai È morto Sì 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 Mangio, mangio, mangio Ok, mangia, mangia Io aiuto il mio compagno Poverino che è da solo Vengo anch'io Cosa fai il mio compagno? Lascialo stare Vieni qui, vieni qui No, eh, la madonna Ma sta che è nt Ermac, devo mangiare Ho bisogno di cibo Bello Cibo, cibo Bistecco, perfetto Eh, prendi tutto il cibo Vai, vai, ce l'ho, ce l'ho Ce l'ho Ce l'ho scritto gg Ce l'ho scritto gg Oh, meno male Almeno gg ce lo dico Sì Nice Voglio roba inchiantata però Bella, bella Qua c'è uno, qua c'è uno Vieni È l'ultimo team Eh, zio banana e destroyer Quelli che ci avevano Zio banana l'avevo quasi ucciso prima Eh, torna, torna, vieni Qui, qui, qui Dietro? Sì, sì Vieni, vieni Sono caduto, aspetta Arrivo da sotto Stanno tipo bruciando malissimo Arrivo, Ermac Non morire Ok Sono sotto di voi Sto salendo, sto salendo Yabadabadu Yabadaba Zio banana Sei mio Ho un conto in sospeso con te Zio banana Ho un conto in sospeso con te Ti stavo per uccidere prima Non puoi scappare Grande Manca solo un tizio Vieni Vieni Non puoi scappare Non puoi scappare Non puoi Vieni qui Vieni qui Destroyer Vieni, vieni Sei serio mio Mangio Ah, sta bruciando Mangio Ok Usa l'hander Destroyer Ce l'avevo anch'io Guarda, guarda che è salito No, vabbè Ci serve Abbattiamo l'albero Sì, ce l'ho C'è le frecce E passamene un po' Usa l'hander È caduto? No Era quello dei nostri Guarda Se continua a colpire così muore fra un po' Eh, sì, continua Vai Perché non muore più? Eh, perché ha rigenerato Mangiato Sì, ma non gli faccio più danno Come mai? Sto colpendo nello stesso posto No, non lo becchi allora Oh, guarda è salito sopra di lui Guarda, guarda Guarda come lo trolla Guarda, guarda No Sì, no, è morto il nostro È morto il nostro compagno Non ci credo Che schianto Perché a volte lo portisco A volte no Faccio anch'io la stessa cosa Mi sacrificherò per te Ah, ma perché c'ha lo scudo ogni tanto Ah, c'ha lo scudo, è vero Ma prima o poi morirà, cazzo Arrivo anche io Guardami Ti vedo, ti vedo Vai, dai, buttalo giù Dagli una spinta Buttagli la lava o l'acqua È volato giù Sì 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 Ma che bella partita Che bella partita Sì Abbiamo fatto un botto di danno Bellissima Guarda Redbox è grande T'ha scritto Sì Zio Pera Grande Zio Pera È combattuto bene Grandissimo Io direi che anche per questo video è tutto Se vi è piaciuto lasciate tantissimi mi piace Perché abbiamo vinto in un modo epico Ci abbiamo vinto Proprio in un modo Madò Che bella vittoria È stata bellissima Sì Abbiamo Ma mi raccomando Almeno 8,74 mila Mi piace Veramente E faremo un prossimo episodio Il sacrificio di Ermac Dell'altra volta Mi ha reso più forte Mi stanno passando Perché davanti Non vedo niente Ringrazio tutti quelli Che hanno partecipato Tra cui Zio Pera E Zio Banana Che hanno dei nomi Troppo simpatici E noi come sempre Ci vediamo nel prossimo video Vi ricordo che il canale di Ermac Trovate in descrizione Se non volete iscrivervi È meglio E noi come sempre Ci vediamo nel prossimo video Ciao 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 Ciao